Una canzone che parla di amicizia, siamo amici di famiglia, anche le nostre famiglie si frequentano, i nostri figli, noi vecchio strappabragli, la musica sentiamo tutto in casa. E' un bel messaggio ancora, è un bel messaggio. Abbiamo voluto fare una canzone proprio per questo, per spiegare questa cosa perché la musica veramente ci pacifica sempre. Sentiamo, sentiamo. Senzettino, loco, tutto. Vai, vai. c'è la base c'è la base